Niki Pop, eccolo qua, Pala Sesto, Milano, ci siamo, 27 ottobre 1933, 93, fondamentalmente emozionato che spagna anche l'anno, Niki Pop dal vivo a Planet Rock! Grazie per la visione! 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 Ehi! Dopo vent'anni, raw power! Ancora incredibile! Come 없어요! F*** ya! You got to stop on a bitch! Take care what you want! Louder! Grazie a tutti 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 I love you Grazie a tutti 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 Grazie a tutti